Non voglio andare ai rigori raga Millico si gira Lo prova Millico Porta in alto l'Arrogate Porta Gipiro in Premier e in Champions E a vincere l'FA Cup Millico Let's go Let's go Time at verde perfetto Guardalo lì Guardalo lì Decide forse così la finale di FA Cup Al centoquindicesimo Con una squadra in serie B Rischiamo di vincerle l'FA Cup raga Mamma mia Mamma mia